Il gesto nel suicidio, c'era la carna rapida, l'ha indicato? Non penso che l'ho fatto, non mi ricordo che gesto ho fatto. Il gesto del risultato? Eh, il risultato, non l'ho fatto, secondo me mi avete visto un bacio. Sempre avevi mandato un bacio? Sì, ho mandato un bacio a mia mamma, non ho fatto gesto verso i tifosi. Ma se hai detto che era stato? No, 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 ho mandato un bacio a mia mamma. In tribune si sono arrabbiati alcuni tifosi? No, io ho mandato... C'è un gioco, lo sapete a te che era... Se l'hanno visto così chiedo scusa, io ho mandato un bacio a mia mamma che è venuta a trovarmi e ha portato fortuna.